Bentornati sul mio canale. Per chi non mi conosce, mi chiamo Elena e sono appassionata di tutto quello che è handmade, soprattutto uncinetto. Mi piace tantissimo creare all'uncinetto. Per non perdervi alcun tipo di video come questo, che è un unboxing, oppure video progetti, quindi tutorial, vi consiglio di iscrivervi. È completamente gratuito, semplicemente YouTube ci mette in contatto. Io vado a caricare, voi ricevete l'avviso. E poi siamo sinceri, più siamo, più ci divertiamo e sinceramente è anche una mia gratitudine vedervi che siete così interessati e così tanti. Bene, vediamo che prodotti ho comprato per la prima unboxing del 2023, filati estivi. Iniziamo subito con un prodotto che conoscete. Vi dico anche che ho preso solo 200 grammi perché devo finire un progetto del quale voi non sapete nulla, però presto lo saprete. Sto parlando del Fioc Cotone, qui nella versione pistacchio. Sono praticamente 50 grammi, è un 100% cotone certificato, pesa come ho detto prima 50 grammi, i metri sono 125 consigliati, feri 3, 3,5, uncinetto 2,5, 3. Però, come sempre, vi consiglio di adeguare l'uncinetto al vostro prodotto. Io ho il pacco qui a fianco, non sono riuscita a metterlo tutto perché è gigante, ho preso un po' di progetti, poi alla fine vi dirò anche quanti, e mi serviva semplicemente questo colore per finire un progetto secondo me molto carino. Anzi, vi anticipo cos'è: è una giacca molto estiva, colorata, facilissima da creare per qualsiasi taglia e lunghezza, ma soprattutto è un modello molto giovanile che credo che sarà apprezzato tanto dalle vostre nipoti o figlie. Ma perché no, anche per noi sicuramente è bello da indossare perché sarà molto sfizioso. Basta, non vi anticipo altro. Intanto questo è il colore che mi serviva. Il fioccotone è pieno di colori, ne ha tantissimo, direi che è uno dei prodotti di filati discount più colorati e sempre e soprattutto disponibili, quindi diciamo che è infinito, nel senso che non è un tipo di filato a stagione che inizia e finisce lì. Quindi sono molto contenta. Adesso io questo lo metto da parte e vediamo con il prossimo prodotto di cosa vi posso parlare. Il secondo prodotto è anche questo, il fioccotone, ma in una versione diversissima rispetto a questo che abbiamo visto. Questo, come ho detto, è tinta unita, quindi ha tantissimi colori a disposizione. Questo invece è un fioccotone colorato. Vediamo la caratteristica, poi vi dirò anche quanti altri colori ci sono, anche se non li ho contati, però vi dico le versioni. È un cotone, come detto prima, al 100%, morbido, brillante, pesa 50 grammi, la lunghezza è di 125 metri, consigliati feri 3, 3,5, uncinetto 2,5 e 3. Anche qua varia sempre la regola di quello che andate a creare, perché se dovete fare qualcosa di molto chiuso, tipo le amigurumi, diminuite di molto l'uncinetto, magari arrivate anche al 2. Se invece dovete fare un progetto molto largo, molto vaporoso, al contrario, andate a lavorare con un uncinetto molto più grande. Io l'ho lavorato anche col 4 o addirittura il 4,5, non mi ricordo. È bellissimo, adoro un sacco queste sfumature. Voi non lo sapete, ma il pacco mi è arrivato ieri. Nel frattempo ho già fatto i campioni e vi dico che la resa è fantastica. Di questi ne ho presi 8. Ecco, c'ho un ladro che me li ruba. Di questi ne ho presi 8, quindi sono 400 grammi. Andremo a fare una canotta, in realtà sarà una t-shirt. Ancora non lo so se utilizzerò le maniche lunghe oppure le maniche corte. Gabriele, quando me li rubi rimettili dove erano, se no dopo ci confondiamo. Adesso i colori. I colori sono arancio, molto molto leggero. Ritorniamo ai colori. Mi stava portando via tutta la roba, quindi l'ho dovuto un attimo fermare. Piccola parentesi, voi non lo sapete, ma mio figlio partecipa a ogni progetto, quindi non è una novità. Adesso tornando a noi, c'è questo arancio molto molto leggero, poi abbiamo subito un giallo sole per chi conosce tipo il fioccotone, è un rosa pallido, dopo ancora il giallo, poi si passa a un verdino e a un beige,
un azzurro molto leggero, quasi un turchese leggero, bianco leggermente sporco e crema, quindi veramente ha tantissimi colori dentro questo filato. Si chiama Fiocolor giallo, ok? Come ho detto prima, a 50 grammi la resa è sempre la stessa del fioccottone normale. Mi ha sorpreso la gradazione dei colori. È normale che ha una sfumatura non lunghissima, adesso non so se riesco a tirarlo un attimo, non è lunghissima la sfumatura, quindi cambia sempre in base al punto che voi andate a utilizzare. Poi cambia in base al fatto se andate a lavorare di andata e di ritorno oppure se andate a lavorare in tondo, quindi cambia tantissimo. Il punto che noi andremo a fare è un punto aperto molto bello e devo dire che mi dà tantissime soddisfazioni. Guardate, questo è ancora il rosa, non è lunghissima come sfumatura, però bella intensa, lo stacco si vede molto molto bene. Cambia, se non nero, no, neanche qui, cambia fra un po'. Direi che siamo sui 1,5 m, 2 metri di sfumatura, quindi veramente bello. Lo mettiamo via, vediamo il prossimo prodotto. Passiamo al prossimo prodotto. Questo è un prodotto che avete conosciuto, se non ero, 2 anni fa. È un prodotto molto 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 particolare e ci sono diversissimi colori. Io con un colore dove sfumava sul bianco, il viola e lila, se non nero, ho fatto il secchiello che si chiama Crazy. Diciamo che è poco conosciuto perché ho utilizzato sia la tecnica dell'uncinetto sia la tecnica dei feri, ma devo dire che l'ho sfruttato tantissimo ed era sempre comodissimo da utilizzare. Ora non lo utilizzo più perché in realtà me l'ha fregato mio figlio, però va bene lo stesso, è ancora resistente. Allora, qui tra le mani ho Crazy Acqua, quindi la versione dell'acqua come sfumature, a 100 grammi, filato 100% cotone, 100 grammi, 50 metri circa, consigliati feri 12-14, uncinetto 10,5-12. Vi faccio vedere anche come si apre e vediamo anche come è fatto. Vedete, ci sono dei fili di cotone come se ci fosse una tessitura cilindrica, però è talmente rarefatta che praticamente sono tantissimi. Per di più, vedete, si apre in questa maniera. Io l'ho preso per creare una borsa, sempre, però non sarà una borsa dove andremo a lavorare direttamente col filo, è una borsa particolare questa volta e non ho fatto delle prove, quindi se il progetto come me lo sono immaginato verrà fuori così come ho pensato io, sarà molto particolare e credo che fosse il filato più giusto perché è un filato che non cioè se tu lo tagli non c'è bisogno di andare a nascondere perché non si disfa, ok? È molto contenuto, vedete, ma tiro perché sta tirando il filo in mezzo come è stato lavorato, non perché si disfi, cioè non è una fettuccia, ecco. È un filato un po' particolare, è un intreccio che crea questo cuore cilindrico che poi, essendo molto largo, si crea in questa maniera qui. I colori sono un azzurro molto bello, quasi un turchese pallido, un lila, anzi un licine più che altro, verde, un petrolio, poi continua con verde, turchese. Praticamente sono delle sfumature che si ripetono. Hanno circa un paio di centimetri, da 2 centimetri a 5 centimetri di lunghezza come sfumatura, quindi non ne ha tantissimo, dipende dal bagno del colore. Questo filato che adesso metto via lo andrò a utilizzare con quest'altro filato che voi conoscete benissimo perché l'ho utilizzato tanto. Sto parlando del cotone ecologico nella versione verde e
Non sono amante del verde, anche se lo sto utilizzando tantissimo sul mio canale, non so perché, ma quando vado a comprare mi ci butto, però di solito non indosso molto il verde, ma questo colore è talmente particolare, è talmente espressivo perché ha un'intensità giusta, non è né troppo scuro né troppo chiaro, che è veramente bellissimo. Per quanto riguarda il cotone ecologico, stiamo parlando di un cotone ecologico riciclato al 100%, a 50 grammi e 125 metri. Consigliati feri 3-4, l'uncinetto 2,5, 3,5. È certificato anche questo e praticamente abbiamo comunque dei prodotti certificati. Scusatemi, riprendiamo. È un filato che abbiamo visto in diversi lavori. È un filato che si apre molto come torsito, cioè non è molto ritorto, quindi praticamente è uno di quei filati che io adoro perché, come vedete, la torsione è leggera. Sicuramente per chi ha poca esperienza con l'uncinetto è un filato di quelli dove fa fatica a lavorarlo, perché comunque sia devi stare molto molto attenta nel prendere i punti. Quindi quando qua si dice l'uncinetto, scusatemi, 2,5, si fa fatica a lavorarlo, soprattutto se non si sa dove si prende il filo, che non sai mai se devi prenderlo esterno o interno, però si può sempre fare la prova, perché se quando lo lavori ti si apre molto, allora avrai un lavoro molto rarefatto, molto leggero. Di conseguenza lo consiglio tipo per stole, per cappi molto leggeri o magari delle cannotte molto aperte. Se per esempio con un filo come questo lo prendi, in questo caso tipo dall'interno, e quando lo lavori è molto ritorto, quindi vedete molto compatto, va bene per quei lavori molto chiusi, tipo una borsa, se la volete chiusa, tipo i pantaloncini che ho appena fatto con il positano. Bisogna che sia leggermente compatto, ma non troppo, perché comunque deve coprire. Tipo i pantaloncini fatti con un cotone molto ritorto, tipo un filo di Scozia che è veramente resistente nel tempo, tra una maglia alta e l'altra lascia dello spazio, perché è molto molto ritorto, quindi non copre quell'intervallo lì. Bisognerebbe diminuire l'uncinetto e andare a lavorare con un uncinetto molto più piccolo per avere dei punti molto vicini, però dopo si rischia che sia pesante. Quindi io ho dei prodotti un po' così leggeri nelle torsioni, li consiglio per fare dei lavori molto aperti. Io questo lo andrò a utilizzare con i Crazy Acqua. Se vedete, l'ho preso proprio un verde perché volevo che restasse in quei toni lì. Vi dico, non ho fatto la prova, assolutamente no, mi ci sono buttata subito su questo qui perché volevo proprio vedere come si sviluppavano questi colori. Di conseguenza non so se uscirà come l'ho immaginato. Sicuramente se non esce come l'ho immaginato ci inventiamo due progettini diversi. Dimenticavo la quantità. Per quanto riguarda i Crazy, me li ha rubati mio figlio, ma ne avevo presi 5 gomitoli, credo che siano 500 grammi, perché voglio crearla tutta, cioè dal fondo ai manici, sempre con fatto da noi, quindi senza avere delle porzioni né copelle eccetera, quindi 500 grammi, e di lui me li ha fregati anche quelli, però mi ricordo che ne ho preso 200 grammi. C'ho 125 metri per quello che devo andare a fare, credo che sia più che sufficiente. Adesso li metto via qui. Il prossimo prodotto è una novità per me. Sto parlando del Murano. Io ho preso la versione verde lavanda, ma perché mi sono detta con quello che andrò a fare, che sarà una canotta, voglio associarla a una borsa fatta con oro 2, perché se notate ci sono sfumature dell'intensità del verde uguali con il cotone ecologico, anche se è leggermente luccicante.
e poi qui c'è comunque un po' di lila, c'è un po' di blu, vedete qua, c'è un po' di tutto, quindi si collegano perfettamente. Vediamo le caratteristiche, poi vi dico le mie impressioni. Adesso c'ha il 58 per cento di cotone, 38 di poliestere, 4% di altre fibre, 50 grammi, 165 metri circa. Consigliati ferri 3, 3,5, uncinetto 2,5, 3. In realtà come uncinetto lo vedrei bene anche molto più piccolino, perché stiamo parlando di un filato molto più sottile rispetto anche al, per chi conosce il fiocottone, guardate, non dico che sia la metà, però è molto più sottile. Qui nel fiocottone abbiamo dei diversi fili di cotone che sono stati come dire, arricciati, credo che si dica, uno sopra l'altro. Al contrario, per quanto riguarda il Murano, abbiamo un cuore formato da un filato, non so se riesco a farvelo vedere, allora credo che così si veda, c'è un filato di base giallo, in realtà sembra un verde limone, poi uno lila, uno viola, uno verde e questo sembra quasi un viola scuro tipo prugna. Purtroppo più di così non riesco ad avvicinarmi, anzi no, guardate che ci riesco. E poi c'è questo filato luccicante verde che viene arricciato tutto attorno, guardate. Ci sono proprio tipo, vengono incrociati, così facendo il filato è come se fosse legato agli altri. Quindi questo ha un cuore formato da questi qua che vi ho fatto vedere prima, quindi lila, viola, verde limone, verde, eccetera. E poi c'è questo filato luccicante verde, che sono quelli che spuntano fuori, che lo incorpora, praticamente li va attorno e fa questo legame, questi nodini, tra virgolette. Io credo che comunque si veda abbastanza bene. Di conseguenza questo è uno di quei filati dove ognuna di voi potete lavorarlo benissimo, però sicuramente come prodotto finale non vi uscirà un punto molto chiuso, quindi ve lo consiglio per canote, ve lo consiglio per toppini, ma leggeri, male molto rarefatte, gone, con la resa che ha, perché sono 165 metri in 50 grammi, quindi pensate che sono più di 300 metri in 100 grammi, ha una leggerezza infinita. Però dovete portarlo avanti nei progetti, scusate, molto molto rarefatti, quindi con dei punti molto aperti, stole o comunque, perché vedete luccicano anche, quindi è bellissimo anche per le stole. Adesso luccica è un'esagerazione, però ha questa brillantezza come se ci fosse tipo, avete presente la viscosa, la seta che luccica nel tessuto, ecco è quella, però non è in questo caso perché non c'è scritto né viscosa né seta, semplicemente altre fibre. È bello, veramente un bellissimo filato, non vedo l'ora di lavorarlo. L'uncinetto che andrò a utilizzare ancora non lo so, perché sono sincera, non ho fatto le prove, però vi posso assicurare che si può lavorare benissimo anche con un 2, quindi magari un punto molto complicato, tipo avete presente i centrini, utilizzare tipo la maglia alta, metodo dei centrini, quindi con 3 passaggi, sarebbe un prodotto fantastico da utilizzare. Ha il suo perché. Io purtroppo ho solo questa versione, quindi non ho visto le altre versioni, ma è molto interessante, sarò molto curiosa, non so se lo vedrò quest'anno, cioè se vedrò le altre versioni quest'anno, però veramente molto contenta. Mi ero dimenticata di dirvi che anche di questo prodotto i colori sono tantissimi, ci sono anche alcuni arrivati solo quest'anno
e anche per quanto riguarda il Murano ci sono anche altre versioni di colore. Di Murano ne ho presi, se non ero, 300 grammi, quindi 6 gomitoli, perché avendo una resa così alta e se si utilizza un uncinetto più grande rispetto a quello che viene consigliato, ti viene un punto molto aperto, molto leggero, quindi ne vale la pena. Passiamo al prossimo prodotto. Questo prodotto è una novità di Filati Discount dell'anno scorso, non l'ho mai provato prima e ho preso uno solo perché lo volevo studiare un po', perché è molto molto particolare. Intanto vi dico, si chiama Matera, io ho la versione verde, guardate qua, ha l'80% di cotone, il 15% di poliestere, Feri 6,8, uncinetto 5,7, 50 grammi, 60 metri. Lo apriamo un attimo e ci guardiamo, anzi forse farò un po' così perché ne ho solo uno e se perdo la cartina poi non mi ricordo più che fine ha fatto, anche se comunque i miei gomitoli non è che hanno vita lunga, tra il fatto che li lavoro e il fatto che comunque passa nelle mani mio figlio sono sempre a rischio. Vediamo un po' come è creato questo prodotto. Allora, stiamo parlando di una fettuccia a treccia. È creata da 2 filati. Vediamo se qua si vede meglio. Smontiamoli un po'. Io vado sempre a studiarmi così, sembro, no, che faccio degli esperimenti scientifici quando vado a sbulciarli. Però se no non capisco come sono fatti e non riesco a spiegarveli a meglio. Intanto è una treccia, quindi vedete che si disfa facilmente. Abbiamo un filato verde luccicante, quindi ricorda molto il Murano, quindi quel filato luccicante che gli va tutto attorno, anzi, vedete, poliestere. E c'è la parte bianca in cotone, molto molto morbida devo dire, dove ha delle porzioni semplicemente più grossolane e quando si va a creare la treccia queste porzioni più grossolane risultano come se ci fossero delle applicazioni. In realtà anche io sono sincera, dal sito pensavo ci fossero proprio vere e proprie applicazioni, quindi magari si faceva più difficoltà a lavorarlo. In realtà sono semplicemente risultato della treccia che viene fatta con il filato bianco molto più spesso. Anche di questo prodotto ci sono diversi colori. Io ho preso questo perché tanto ero sul tono del verde, mi sono detta proviamo a vedere com'è fatto. La consistenza è molto morbida, soprattutto quando si toccano questi puntini. La distanza è di circa 2 cm, più o meno, vedete, 1 centimetro, 2. Molto molto carino, sicuramente varia la distanza in base al filato bianco. È un po' grosso come filato, però con un filato così particolare, così grosso, io consiglio dei punti molto molto aperti. Vedo bene, avete presente quel modello di toppini corti, molto aperti, tipo un punto a rete, oppure un punto a ventaglio, però magari con tante catenelle, molto carino. Lo vedo bene anche per una gecchina. La stola magari sarebbe un po' pesantuccia, però magari con un punto aperto andrebbe anche bene. Molto bello, molto particolare, molto bello, devo dire. Adesso me lo studio, chissà se riesco quest'anno a farvelo vedere in un progetto, altrimenti almeno ve l'ho fatto conoscere, vi ho spiegato come è creato, così magari se avete necessità di usarlo per qualcosa non vi spaventate. Sapete cosa mi viene in mente? Lavorato anche a maglia alta o altissima con un uncinetto molto grande oppure ai ferri per una bellissima borsa estiva. Sarebbe molto molto interessante. Un cappellino anche, leggermente pesante, però direi che avrebbe il suo perché con questo risultato qui. Non ho fatto i campioni, sono sincera,
l'ho aperto adesso insieme a voi il gomitolo, quindi non so com'è la resa. Anzi, se siete interessate fatemelo sapere nei commenti, magari faccio un mini video con un po' di campioni e vedete anche la resa di questo filato, pur non utilizzandolo in progetti futuri. Questo lo mettiamo via e ci rimangono 2 prodotti. Non poteva mancare quest'anno una borsa in raffia, di conseguenza volevo prenderla e l'ho presa nella versione naturale, e questa rocca ha 250 grammi. L'abbiamo vista anche l'anno scorso con una borsa che ho fatto di colore giallo. Mi è rimasto ancora un sacco di filato, quindi la rimanenza ce l'ho ancora, e siccome sarà una borsa sempre molto rarefatta, sicuramente non avrò bisogno di tutta la rocca. Adesso qua arriva un attimo il dilemma, perché ho in mente due progetti con questa raffia, quindi non so se andare a utilizzare la raffia per un progetto e nel secondo andare a utilizzare i 2 colori, quindi rosso e giallo. Sul mio canale di colore rosso c'è pochissimo, veramente pochissimo, direi una borsa sola che feci proprio all'inizio, quindi di conseguenza non ci sono proprio le indicazioni a voce. Magari lo riprenderemo in futuro col progetto con un po' più di modifiche e anche con delle indicazioni a voce, soprattutto perché, per chi non lo sapesse, io traduco i miei video in automatico grazie a YouTube in più lingue per quanto riguarda i sottotitoli. Quindi devo dire che quei progetti dell'inizio dove io non do le indicazioni a voce, purtroppo chi non conosce l'italiano, perché ci sono le scritte, non riesce a farli, a meno che non guarda le mani, però magari ci sono certi passaggi che mancano proprio di avere tutte le informazioni necessarie. È bellissima, proprio al tocco. Io ho tolto l'imballo perché volevo toccarla, sentirla. È normale che è un prodotto dove il peso può leggermente variare in base all'umidità, quindi se arriva che pesa leggermente di più o di meno è questione proprio di umidità, perché stiamo parlando di un prodotto al 100% naturale e abbiamo, come sapete, nei prodotti naturali c'è questo problema soprattutto dell'assorbimento dell'umidità, quindi non è la raffia plastificata quella che si fa fatica a lavorare. La tolgo, come vedete lo spessore è lo stesso dappertutto, però vi faccio vedere anche quanto è stata piegata per dirvi la resistenza che potrebbe avere nel tempo. Solo un attimo perché è stata chiusa bene. Guardate, è un prodotto, come vedete, naturale, si sente proprio dal tocco perché non è appiccicosa e è anche molto molto resistente, perché non è solo una base sottile, ma bensì vengono sovrapposte tutte le parti, quindi si crea questa fantastica raffia. Io sono contenta, anche l'anno scorso ero molto contenta del risultato della borsa e anche a voi è piaciuta tantissimo, anzi me la chiedete molto anche quest'anno. Adesso mi manca solo il fatto di decidere cosa andare a fare, uno dei 2 progetti, quindi sicuramente è una borsa, ma ancora non lo so con quale uscirò per prima, e se riuscirò farò anche la seconda borsa che andrò a utilizzare tutti e 2 i colori, tanto un rosso e un verde così particolari, così intensi, spaccheranno, quindi praticamente saranno bellissimi da vedere. Mi manca adesso l'ultimo prodotto, che è una novità di quest'anno. Lui è una novità di quest'anno e non vedevo l'ora di vederlo. Notate anche che c'ha dei brillantini? Mi avvicino, guardateli, sono tonno su tonno, però sono veramente carinissimi. Vi dico che non ho fatto il campione, sarò sincera, è un luccichio molto leggero perché non ce n'è tanto. Vi dico anche le caratteristiche adesso. Cotton Lux rosso, 50 grammi, cotone ecologico riciclato e certificato praticamente, cotone 3% fibra metallica, quindi parliamo del Lurex,
è al 100% sostenibile e praticamente 97% di cotone. È bello, veramente bello. Poi è morbido, molto molto morbido. Vediamo la resa, non l'ho fatta, però comunque sia vi dico anche le caratteristiche. Anche di questo cotone ce n'è di colori, nel senso che sono un po' particolari, non sono brillanti come quelli del fioccottone, vedete, ma assomiglia molto di più al filato ecologico, quindi è opaco e non ha una torsione esagerata. Il lurex non lo sento, non si sente assolutamente, proprio no, ma neanche nel filo nel lavorarlo, quindi secondo me è incorporato molto bene dentro, ma anche perché se guardate con attenzione ci sono veramente tantissimi fili di cotone, quindi il lurex si vede poco ma perché viene veramente nascosto, quindi è un lurex molto molto elegante. Bello, veramente bello, mi piace. Con questo vi dico anche cosa andrò a fare, perché ce l'ho già ben preciso e fatto. Chi mi segue l'ha già visto. Stiamo parlando di questa canotta qua. Io avevo pochissimo di questo filato che l'ho utilizzato tantissimo per mio figlio e bello, purtroppo non ce n'è più. Era uno di quei prodotti di stagione, quindi finché c'era chi l'ha comprato e l'ha provato è rimasto veramente contento e adesso non c'è più. Andrò a fare questa canotta, mi è stata chiesta e l'andrò a fare con il colore rosso. Poi, come vedete, ho cercato un po' di abbinare i colori, cioè la borsa rossa con il toppino rosso, la canotta con il Murano color verde lavanda con la borsa che andremo a fare col crazy e l'ecologico, un po' così. Non so ancora quale sarà il prossimo progetto ad uscire, cioè sono indecisa tra far uscire la canotta che è con un punto molto aperto e la giacca, ancora non lo so. L'importante è che voi avete capito insomma quello che c'è da fare. Ce ne sono quindi 2-3 borse, dipende da quanta raffia mi rimane, perché non voglio andare a comprare un altro prodotto in raffia, e quindi sono 2-3 borse, 2-3 canotte. Lui lo devo andare a provare e a vedere come utilizzarlo meglio, perché è sprecato, cioè veramente bello, è morbido, è bello, è particolare. Una stola lo vedo anche bene, magari leggermente pesante, però bisogna avere il punto giusto, l'idea giusta, ma anche una canotta con un punto aperto, molto molto aperto, anche delle applicazioni, è da studiare, ecco, è veramente da studiare. Bene ragazzi, a me non mi resta altro che salutarvi, vi ringrazio per tutto e fatemi sapere quale progetto vi incuriosisce di più, quale prodotto, se siete contenti delle novità che sono 1, 2 e 3. Questi 3 voi sul mio canale non li avete ancora visti, né visti così nell'unboxing né visti nel lavorarlo. Poi anche lui è una novità perché cioè, ce n'è è già da un po' sul canale, sul sito, scusate, da quando l'hanno aperto c'è, però diciamo che non ho mai visto sviluppare questa sfumatura. Diciamo che alcune le abbiamo viste magari con la borsa a fiori, quando ho fatto i fiori, però questa versione non l'ho ancora vista e non vedo l'ora di vederla come si sviluppa. Altrettanto vale anche per i crazy, questa versione di colore non l'abbiamo mai vista, anche qui vedremo come svilupparlo al meglio. Insomma, da fare c'è, sono contenta, bellissimi prodotti, veramente bellissimi prodotti. Scusatemi per l'intrusione del piccolo ladro, però io lo lascio partecipare perché è felicissimo. La prima cosa che vede, viene a controllare, mi guarda e dice: Mamma, wow, è bellissimo, me lo posso provare, ti posso aiutare, ma cosa dici di questo colore? Quindi lo lascio partecipare e vi rendete conto della soddisfazione che ho io nel vedere lui che mi dà dei consigli sui colori da abbinare, soprattutto per il progetto che andremo a fare con
il fioccotone verde pistacchio, è molto colorato, molto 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 colorato, quindi non c'è solo questo colore, e lì mi è servito veramente il suo aiuto, poi lo capirete. Ho utilizzato delle rimanenze, quindi nella maggior parte del progetto non dovete andare a comprare i prodotti tranne il filato principale che vi servirà per, diciamo, collegare, ecco, non vi dico altro. Lì normale, scegliete voi i colori che preferite, e per il resto è molto colorato e basta, non vi dico altro. Mi raccomando, commentate sotto il video tutto quello che vi incuriosisce, tutto quello che volete sapere, io vi rispondo volentieri. Lui mi ha sorpreso tanto, soprattutto per la leggerezza, per il fatto che è molto sottile e molto anche intenso come filato, perché in un spessore così piccolo ci sono tantissimi colori, tantissime sfumature, quindi ha il suo perché. Consiglio per progetti semplici, punti semplici, e darà il suo meglio. Ragazzi, vi un bacio e alla prossima.